Terra d'acqua, qui è nato mio padre, qui lui è cresciuto e anche lui come un re galantuomo vi ha lavorato, assumendone pari saggezza. Qui dove ogni anno l'opera dell'uomo argina a primavera l'entusiasmo dilagante e quieto della natura, il mitos della risaia assomma i suoi giorni romantici nel logos delle quattro stagioni. Qui dove unico esclamativo sono i radi filari dei pioppi e i campanili isolati nel libero spazio dei campi lo sguardo può correre all'infinito, testimone delle cose e del contrario delle cose, della terra che diventa acqua e dell'acqua che ridiventa terra. L'airone è il grande savio della terra d'acqua, tace, immobile. Se parlasse direbbe qualcosa di profondo e vero, come il silenzio, come mio padre. un peggiorno. Un peggiorno. Un peggiorno. Dove una opinione recplacesare. Upra!